Chissà l'ho, è una mozzone di femmine, una mullaghella di carne, ma piccerella è buona, sempre si fa notare. Tiene un cervello fino e non c'è nessuno capace di ambrugliare, e cosa che essi siano su tutto piccerello, solo una cosa è grossa, tene una lingua tanta che risposterà la fame. Vabbè, ne vado a sfizi di potercela tagliare, ma forse pure la terra continuerà a parlare. Eugardini le cantava e buttito, regginella, bobena, stu re.